Cari fan e collezionisti di Riccardo Fogli, siamo di fronte a una vera opera d'arte, rock progressiva, di Riccardo Fogli. Si tratta dell'album Ballanto, in formato CD. Lettura delle canzoni. Sono nato e vita, no mio Dio, e arrivi tu. Festa, giorno di. Questa canzone è inclusa anche nell'album Che ne sai. Poi vedo i pugni della mia gioventù. Verità dov'è? Salutando un amico che va via, in questa canzone Riccardo Fogli duetta con Marcello Haitiani. Tra poco ti perderò, sono ormai ragazzo e, conclude l'album, vieni madre, torno a tuo crembo. Come potete leggere, questa è tiratura limitata, mille copie. Questo è un album che doveva uscire nel 1978. Poi, però, pubblicato 21 anni dopo. La produzione è di Giancarlo Lucariello. I testi delle canzoni sono scritti da Riccardo Fogli. Le musiche sono di Marcello Haitiani. Questo lo dovete possedere, cari fan, è da non perdere. Perché stiamo parlando di una vera opera rock. Una vera opera d'arte, Matteo, album di Riccardo Fogli, in formato CD. Grazie. Grazie.